Disney Junior presenta Libera la magia Questa principessa vive in Scozia Ed è tanto coraggiosa Riesce di indovinare chi è? È Merida e io sono una principessa coraggiosa proprio come lei Mi piace quello che fa Merida Perché mi fa sentire sempre come se potessi fare qualsiasi cosa Merida riesce a scalare le montagne È forte come un supereroe Come quando io mi arrampico al parco giochi È così divertente E quando scocco una freccia con l'arco Merida non è mai nervosa E tira dritta al centro del bersaglio Non ha paura di cavalcare con il suo cavallo Angus nei boschi La cosa più bella dell'andare a cavallo è che dopo puoi spazzolarlo Quando sua madre si è trasformata in un orso Lei l'ha fatta tornare normale È così coraggiosa che lotta contro l'orso cattivo per salvare sua madre Anche io farei qualunque cosa per salvare mia madre perché le voglio tanto bene La cosa che preferisco di Merida è che è una principessa libera che fa tutto quello che vuole Ed è il tipo di principessa che voglio essere anch'io Ecco perché sono una principessa proprio come Merida Grazie a tutti